Ciao ragazzi, ciao a tutti, io sono Johnny Bandicoot, io sono Coma, e niente, oggi continua la sfida di Peggle, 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 stiamo a 1 a 0 Pormigo, è al meglio delle 3, quindi se io arrivo a 3, niente, finisce il torneo, è buona, così. Se ne farà un altro, se piace questo Peggle, si che fa per assurdo, uno porta video nuovi, altre cose, no frega un cazzo, Peggle, Peggle, vai vai, partiamo, partiamo, livello casual, allora, io sono, uh il draghetto, e tu la zucca, eh? Puzzo, che ne so io? Sono io la zucca, mannaggia, te sei la zucca, che faceva la zucca? Doppia palla, ne tira un'altra dopo, la prendo, certo iniziare con l'abilità già a tiro così, però è impegna, quando mi va bene a me è così, quando ne succede a lui, zitti, go 2, ti sei presa praticamente tutti i potenziali, tutti i gialloni, scusa, tipo adesso, il problema è che il mio vale per il turno dopo, Buon lavoro, gne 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 gne, neanche un arancione, neanche un cazzo d'arancione, meno male, belli 700 punti, eh no dai 700 punti, ridi, a 22.000 sei te, e a 700, me li botto su coglioni, dai dio buono, poteva prenderlo per un cicinin, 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 to cool, guardalo, Andremo i due, andremo i due, andremo i due, andremo i due, andremo, cicinin, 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 tocca a me, o esci, tocca a me Inizia male, signori del team Johnny, cioè due, ma Remma hai visto? Noi siamo pochi, noi siamo pochi ma siamo come gli spartani, 300, tu ti buttasselo un culo, dio Cristo, bravi gli spartani E senza un occhio No, anche, tanto per gradire, spartani, vabbè, 300 tanta roba, lasciatemelo stare, non mi toccate 300 No, guarda, ci piango io su 300 Anch'io quando lo sento pronunciato è ancora più toscano di come lo pronuncio io Perché scusa, come l'ho detto? Cioè, ci piace 300, 300 Attenzione ragazzi Ci piango a 300 Attenzione ragazzi E voi che non mi ascolti neanche a diritto però Sì, ma perché, ma te sei come cosa, ma è borghese Dieci, dieci Il mio voto potrebbe confermare o ribaltare il risultato Ciao borghese se ci segui, lo tagghiamo Lo tagghiamo borghese Certo Lo tagghiamo, taggate borghese nei commenti Hashtag Alessandro borghese Dieci Dieci Ti scrive dieci nei commenti vuol dire che è arrivato fino a qui Quindi iscrivetevi al canale E niente, bella per me, bella per noi, bella per il team Johnny Che ha fatto un po' di recuperone perlomeno Cioè non penso che vinceremo il round Ma perlomeno abbiamo un attimino accorciato le distanze Accorciato Accorciato le distanze Sì no perché se no è un casino Non abbiamo messo a simpatico borghese Io buono Dieci Nel culo Così vai Ma te ogni tua frase deve finire così Fateci caso signori Deve finire così Oppure con Oddio La fa? Cosa? La fa? Vai Che fai? Mannaggia la festa ex trema Ex trema Ex trema Trema maledetta merda Trema Troppo tardi mi hai toccato il mouse Ti meriteresti un cinquantamila nel culo Invece dei cinquemila Solo perché mi hai toccato il gomito per farmi sbagliare Che è scorretto Signori del team Coma Ma non vi vergognate a far parte di una squadra dove la gente bara No no Allora Qui non si bara nessuno Vabbè comunque siamo vicini a 52 a 63 Ti chiappo eh Ti chiappo così Ciao bello Ciao Tu buccio cacchivo Basta Sono preoccupata Anch'io Mi risso Brava brava Peccato che non siamo su Twitch quindi è inutile che ti dissoci Noi Io sono il castoro Sì io sono lui invece Che mi faranno comodissimo le chele qui eh Eh vabbè ma partire con il bonus subito a bomba così Eh ho le chele Ah sì e quando è il mio Maremma guarda Ma te avevi due palle Ma te avevi due palle Sì quelle mi fai te Dio Cristo Maremma Tu sei ignorante Madonna ragazzi Dai dai nel culo Ah va bene dai Oh contate tutte le volte Cosa nel culo Che lo dici sì È una roba alluscinante Dove vai dove vai Ma sei pazza Cioè fai Per me fai Però è una cazzata No faccio così Poi piano piano scendo giù E ti prendi anche la potenzina lì Guarda eh E invece Maremma ragazzi Che fa? Eh do palle fa Come quelle mi femmine Dio buono Guardalo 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 Anche quella buttaci già che ci sei nel cesto Bidone di merda Ma che fitto sei fatto 29 mila e un colpo Maremma maiala Buaiola Buaiola Maremma maiala buaiola Dio Cristone E ora C'è questo fluttuino di merda Ah fluttuo Eh sì Ma anche lui Anche lui ora ha detto fluttuo Però C'è il campo di medivolo Dai Dai Io volevo le kele E invece non riesco a sfruttare l'abilità Ma No Ma no Ma perché Ma perché dovrei Sì Sì Ho fatto tutto un tiro Calibrato da cecchino Per andare verso le kele Sì Dai io un tiro da arnasum Mi chiamo mia Dai Un arancione L'abbiamo preso però Per fortuna Perché Uno Stai ancora in vantaggio te Per quanto riguarda Questo turno Cioè non questa sfidina Per la Partita Per sé Senti Penso pennelleggio e ne scrivo Penso pennelleggio e ne scrivo E hai fatto bene a giocartela safe Secondo me Perché lo faccio anch'io E sono contento di aver preso due tondini Invece che uno Perché Come col Twix Two is meglio che one Non è il Twix Era il Maxibon Sì È vero Mannaggia Boom Sento profumo di torneo Però questo qui ha rotto il cazzo qua E anche questo Bah proviamola Gigi coma Gigi coma Gigi coma È fattibile Se faccio così E lo rimbalzo da diritto Mai Poi mai nella vita Te lo assicuro Come fai effettivamente Lo lanci di fuori E ci devi andare di rimbalzo Da un'altra parte Sì È l'unica Io A mio A mio No Quello ti dico È impossibile Perché è curvato E ti rimbalza Affanculo Io Rischiando di farti vincere Ti direi Chiappalo Non così tanto Pieno Ovviamente Faresti schifo a giocare a biliardo Secondo me Ma tonna ragazzi Ora tocca a me Non so giocare a biliardo E dice una cosa più tipo questa Che comunque non è andata bene Però Almeno Boh A meno 25 perci Questa è una sofferenza Con ora ci si finisce tutti i punti Brava Che quindi è peggio per me Che per te Badala Badala Pam Maremma Maiada È finita È finita Sì Oh Intanto a 21.000 Ci devo arrivare io 96.000 85.000 Non canterò vittoria Ma anche tu Non lasciarti Tirare Giù Nel secchio Nel secchio È un arco Allora Gioca a un livello a caso No ho notato che fa piacere alla gente quando bestemme Per me è un po' come respirare Quindi apprezzo che voi appreziate Ancora il drago per me Mentre tu hai Splork O mi pare si chiami Che c'ha la supernova Eccola la supernova Dio La che so Dio Eh Vada vada Eh no hai fatto un devasto E' pure il cesto Dè E io dove cazzo Che ho detto Dè così Dè Senti Splork Ma che giustamente ora ti rimette l'abilità lì Eh oh Eh oh Eh oh Eh oh Al bacio Oì da Dremoy Ma ti par normale Che Cioè a te te l'ha messo Col verdino piazzato lì Della serie Oh tranquillo E se non ti metti le mani davanti alla telecamera Della serie Della serie Si usa l'immaginazione però Sì perché ti fa disegni Però Mi spieghi perché a me l'abilità l'ha messa a fanculo A te te l'ha piazzata lì Che hai rotto E ce l'avevi proprio Ta Così Forzata È proprio della serie Ci devi andare per forza Se no vuol dire che hai hackerato il gioco Per non arrivarci Guarda Tra un po' non è anche il moltiplicatore Mi voleva pigliare Si rifiutava di prendere anche quello Che Ha f***o Ma No Non prendere Non lo prendere Non le prendere Non le prendere Prendemi in giro Sempre Cosa Sempre Cosa Perché non le so calcolare Faresti schifo a pigliare Davvero Che cos'è Cos'è Stupida piovra Stupida piovra Che fai con me Trova nel cesto Strano Pensavo un'altra cosa Pensavo che ci trovavo un Cristo nel microfono invece Oddio Cosa ho fatto Cosa ho fatto Oh yes Che cosa hai fatto Che cosa hai fatto Eh niente schifo Quello che ti meriti Nel culo Cioè nel cesto Hai visto Guardala guardala come si insinua E come viene respinta Dal gioco Che dice Non te lo meriti Non te lo meriti Santi Dio Santi Dio Neanche te No Mi accontento In un certo senso Che schifo L'importante è che non rimonti Ultima ball Johnny Porca Ti lascio la festa Extrema Extrema Te la lascio Però mi accontento Comunque Come faccio a prendere Perché è finita Ma hai vinto Hai vinto Io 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 Pensavi eh Pensavi Volevi E invece E invece Team Johnny Team Johnny Stiamo due a zero Se vinco la prossima Il torneo Si chiude Si chiude Si chiude E niente Io sto segnando il punteggio Bene Ragazzi Tranquilla Fai pure i cazzi tuoi Non preoccuparti Era importante Non credo proprio Ragazzi Ci vediamo per Forse la finale Del torneo Dell'ennesimo Del torneo Cioè Voi non lo vedete Ma Johnny fa così Perché sta cuore La vittoria La tange La sente La tangisco Si si Ah vai Alla prossima Ciao Madonna Ragazzi Sì Sì